Musica Tutto bene? Cosa porto da bere? Una tisana al finocchio La sessualità del suo amico non mi interessa, lei che cosa prende? Una tisana al finocchio Le abitudini sessuali della niposù non sono argomenti che mi possa interessare, tu che cosa vuoi bere? Una tisana al finocchio? Che cosa ricordo? Non so capito, ma tu che cosa vuoi bere? Quante volte ti ho detto, tu non devi ordinare per me, la tisana non la voglio, voglio un succo o una banana Vedi che la tisana era a me, ho detto una tisana al finocchio A me non me ne freghi, che ne sapete? Ah, tutte e due! No, tutte e due No, voi che non hai i cammini, vi porto nella piscina, va a farci vedere la piscina Stupida Mettereci Ehi, vedi, vedi, vedi Ehi, vedi, vedi Ehi, vedi, vedi Ehi, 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 schizzi Ehi, vedi Ehi, vedi Ehi, vedi